nella mia arte scontrosa o mestiere praticata nel silenzio notturno quando soltanto la luna in furia e gli amanti giacciono nel letto con tutti i loro affanni tra le braccia io mi affatico a una luce che canta non per pane o ambizione o per pavoneggiarmi e vender fascino sui palcoscenici d'avorio ma per il comune salario del loro più intimo cuore non per il superbo che s'apparta dalla luna che in furia io scrivo su queste pagine di spuma né per i morti che torreggiano con i loro usignoli e i loro salmi ma per gli amanti e per le loro braccia attorno alle angosce dei secoli che non pagano l'odine salario e non si curano del mio mestiere o arte